Buongiorno, ciao a tutti. È una giornata meravigliosa, c'è un sole meraviglioso e c'è anche una temperatura molto buona, non fa freddo, non fa caldo, sembra già primavera, sembra già il tempo di quei mesi ad aprile, di solito tra aprile e maggio, in cui si sta bene, e questo mi fa venire un po' d'ansia perché siamo già alla fine di febbraio, siamo già arrivati alla fine di questi 2 mesi di questo nuovo anno. Probabilmente per tante persone, un po' come per me, sembra di non aver ancora fatto niente in questo nuovo anno e mi sento un po' questa pressione di dover partire, viaggiare, vedere posti, fare cose nuove per poter dare il via veramente a questo nuovo anno. Però in questo video volevo anche parlare di un lato positivo di questa situazione. Da quando ho iniziato a viaggiare mi sono resa conto di aver smesso di leggere, purtroppo un po' per non portarmi in giro libri che pesano, un po' per mancanza di tempo, nel senso che magari uso il tempo libero per visitare i posti intorno a me, per fare altre cose. Avevo quasi completamente smesso di leggere libri, ovviamente leggevo articoli, leggevo altre cose, ma non veri e propri libri. E da quando sono costretta qui a casa e non posso muovermi ho riscoperto il piacere della lettura e ho ricominciato a leggere e sono molto felice di questo. Ho potuto ricominciare con la mia lista infinita di libri da leggere e ho potuto ricominciare a leggere i libri che sono sui miei scaffali ormai da anni, perché continuo a comprarli e poi in futuro li leggerò. Ce l'ho fatta, sto ricominciando. Quindi nel video di oggi volevo semplicemente dirvi quali libri ho letto in questi primi 2 mesi del 2021, raccontarvi un pochino di cosa parlano questi libri, dire se mi sono piaciuti oppure no e magari leggere un pezzettino da ognuno di loro, così potete decidere se vi ispirano, se vi interessano, potete capire quanto possono essere difficili da leggere per voi. So che leggere un libro in una lingua straniera è un grande passo, ci sono libri più semplici, libri più difficili. Sicuramente il punto iniziale, secondo me, è iniziare dai libri per bambini. Sono sempre più semplici e più fattibili, sono più leggibili. E piano piano aumentate il livello, passate ai libri per ragazzi, per adolescenti e poi ai libri per adulti. Una cosa che ho sentito spesso è che alle persone non piace leggere libri che non siano della lingua originale, della lingua di partenza. Con questo io in realtà non sono d'accordo, anche se un libro non è stato scritto da un autore italiano, ma lo posso leggere in italiano, secondo me è comunque un buon esercizio. È un po' come quando guardo un film, per esempio un film spagnolo, lo guardo in tedesco perché in quel momento la mia lingua di destinazione è il tedesco. Ok, sembra una pazzia, però in realtà funziona perché l'audio si sente meglio, perché è stato registrato negli studi, quindi si sente meglio. E in più, ok, ho scelto l'esempio sbagliato, però per esempio se scegliete dei film del nord, in quei paesi sembra che parlino un po' più lentamente, un po' più con calma, quindi se lo guardate in una lingua che state cercando di imparare è perfetto, perché si sente chiaramente e parlano con calma, molto lentamente. Quindi vi consiglio di provare questo sistema, con me ha funzionato. Comunque, basta chiacchiere. Il primo libro che nominerò, il primo libro che ho letto, si intitola Milk and Honey di Rupi Kaur, spero di pronunciarlo nel modo giusto, ed è semplicemente una raccolta di poesie. Questa è una poetessa, scrittrice canadese e ha scritto questo libro
secondo me molto intenso, molto intimo sicuramente. Sono delle poesie che affrontano un percorso di sentimenti, di emozioni, belle ma anche molto brutte, molto pesanti, e sono molto intimi, riescono a farti provare un po' le emozioni che prova lei delle sue esperienze personali. Non è originale italiano, ma nonostante questo lo consiglio perché sono comunque scritte con parole abbastanza semplici. Quindi sono poesie brevi con parole semplici e penso che possa essere perfetto per chi vuole iniziare a leggere qualcosa, anche se non sono scritte originariamente in italiano. Per farvi un esempio ve ne leggerò una di quelle che mi sono piaciute di più, così potete vedere la difficoltà, il livello. Mi dici di tacere perché le mie opinioni mi fanno meno bella, ma io non sono nata con un fuoco in pancia così da potermi spegnere. Non sono nata con una leggerezza sulla lingua così da essere facile da inghiottire. Sono nata pesante, mezza lama e mezza seta, difficile da scordare e non facile per la mente da seguire. Quindi come vedete non è semplicissimo, non è un livello per principianti, per bambini, sì, però sono poesie brevi, sono facili da analizzare e allo stesso tempo sono anche molto utili per imparare delle parole un po' più poetiche, quindi un po' più formali, che sono sempre più eleganti da utilizzare. Il secondo libro che ho letto è Il marito di Elena di Giovanni Verga, quindi un libro italiano. Ovviamente l'ho letto solo perché c'era il mio nome nel titolo, quindi ero molto curiosa di questa storia. E non è stato uno dei miei preferiti come libro, mi è piaciuto comunque, parla di questa coppia principalmente, Elena e suo marito, e delle loro vicende, delle loro esperienze, della loro storia. Questo libro è stato scritto nel 1882, quindi non posso consigliarlo come libro per persone che non hanno già un livello avanzato di italiano, perché è un italiano arcaico del 1800, quindi ci sono parole che oggi non vengono più usate e ci sono alcune parole che neanche io come madrelingua conosco, però è comunque è interessante, ma ripeto, sarebbe abbastanza difficile per chi non ha un livello molto avanzato di italiano. Il terzo libro che ho letto è un altro libro italiano scritto da Italo Calvino, Gli amori difficili, e sono delle brevi storie, dei brevi racconti, ognuno parla di una storia d'amore più o meno, quindi anche non una vera storia d'amore, ma un incontro per esempio sul treno o un incontro in qualche luogo fuggente, non una relazione, non per forza. E è carino perché sono delle brevi storie e ognuna è completamente diversa dall'altra, quindi ce n'è per tutti i gusti. Qui vi leggerò un pezzettino di una delle ultime storie, che è quella che mi ha divertito di più, che mi è sembrata più simpatica. Ecco che abbiamo le formiche in casa, ecco, ripeteva. Ecco che c'erano anche prima e non le abbiamo viste, come se l'averle viste prima avesse mutato molto. Io le dissi, là, per 2 formiche, adesso andiamo a letto e domani ci pensiamo. E credetti bene ad aggiungere, là, per un po' di formica argentina, perché volevo, chiamandole col nome preciso che veniva loro dato nel paese, dare l'idea d'un fatto già successo e in un certo senso naturale. Quindi in questa storia c'è un problema con le formiche, chiaramente, e è molto simpatica, secondo me, una bellissima descrizione di questa situazione, delle sensazioni di queste persone, e mi sembra molto carina. Anche questo non è facilissimo come libro, perché anche questo è un libro un po' più vecchio, però può essere un modo di mettervi alla prova se avete già un livello avanzato. Poi ho letto questo libro, Wonder, so che hanno fatto un film, non l'ho ancora visto, ma è abbastanza famoso perché è abbastanza recente
È molto carino, è leggero, non è una storia impegnativa e anche il livello non è così difficile come libro da capire. Quindi, come ho detto prima, leggendo i libri di autori italiani, vi consiglio di leggere magari autori più moderni, perché l'italiano moderno è più semplice, più facile, più simile a quello che studiate. In alternativa vi consiglio di leggere i libri tradotti. Magari il vostro libro preferito, potete leggerlo tradotto, conoscete già la storia, quindi sapete già più o meno di cosa parla, sarà più facile da capire. Quando sono uscito dalla sua pancia, la mamma dice che nella stanza è calato improvvisamente il silenzio. Lei non ha avuto nemmeno modo di vedermi perché l'infermiera Carina mi ha portato via in fretta e furia. Papà le si era precipitato dietro talmente di corsa che la telecamera gli è caduta ed è andata in 1000 pezzi. E poi la mamma ha cominciato ad agitarsi e ha cercato di alzarsi dal letto per capire dove stessero andando, ma l'infermiera scorreggiona l'ha bloccata con le sue braccione. In pratica stavano litigando perché la mamma era diventata isterica e la scorreggiona le gridava di stare calma. E poi tutte e due hanno iniziato a strillare per chiamare il dottore. Ma indovinate un po', lui era svenuto, lungo disteso sul pavimento. Perciò, quando la scorreggiona si è resa conto che il tipo era svenuto, ha cominciato a tirargli calci per svegliarlo, urlandogli addosso come una pazza. È un libro simpatico, è leggero, ci sono tante parole che sono nuove e possono essere utili da imparare. In questo caso svenire mi sembra utile, scorreggiona può essere utile perché è una parola simpatica ed è originale, forse non la sentite così spesso, ma potreste aver bisogno di usarla. Comunque, questo è un libro che vi consiglio di leggere come livello avanzato, ma comunque è fattibile, più di questi 2 libri italiani che ho letto. È di un autore italiano, Fabio Volo, che è più recente sicuramente rispetto a Calvino e Verga. Si intitola Esco a fare 2 passi ed è sotto forma di una lettera, quindi l'autore sta scrivendo una lettera, indirizza la lettera ad una persona e in questa lettera racconta un po' la sua vita, fa una introspezione, un po' un flusso di pensieri, un monologo in cui racconta di tutto e di più, quindi anche cose imbarazzanti, anche cose molto personali, anche cose un po' spinte, un po' oltre, ma molto carino, mi è piaciuto e è molto interessante, soprattutto perché parla ancora delle lire, quindi anche non essendo un libro molto molto vecchio, parla ancora delle lire e questo ogni tanto mi faceva venire una sensazione strana perché io quasi dimentico che abbiamo mai avuto le lire e quando lui parla delle lire mi sembra un po' divertente. Per esempio, in questo punto sta facendo delle domande come in un gioco. Accetteresti di uscire dall'Italia e non poterci più tornare per tutta la vita in cambio di 2 miliardi? E io qua pensavo, wow, per 2 miliardi di euro sì, lo farei. Accetteresti di non poter più vedere il tuo migliore amico per il resto della vita sempre in cambio di 2 miliardi? È più difficile, però 2 miliardi sono tanti. Lo prenderesti nel culo per 500 milioni? Questa è meno ideologica e infatti la cifra è più modesta. C'è stato chi ha risposto sì anche in Mondovisione. Faresti un lavoro che non ti gratifica per 1.800.000 lire al mese? Allora qui ho capito che questi soldi di cui parlava erano lire, quindi valevano un po' di meno, quindi ci ho un po' ripensato alle mie risposte. Però molto carino. E un altro pezzo di cui volevo leggervi un pezzettino, non è tanto per l'italiano del testo, ma quanto per la ideologia. Penso che gli italiani siano famosi quasi in tutto il mondo come dei mammoni, per il loro essere mammoni, il loro essere attaccati alla mamma e il problema è che non riusciamo ad andare a vivere da soli prima dei 30 anni e passa. E questo ovviamente non è generalizzando, non è un discorso di tutti, ma è un problema che abbiamo. Spesso le persone all'estero mi chiedono perché.
Secondo me personalmente il problema è l'economia, non abbiamo i soldi per vivere da soli, per comprare una casa, per mantenerci, anche perché lo Stato, diversamente da altri paesi, non ci aiuta così tanto in questo senso. Ma non è solo questo il discorso è che a casa della mamma stiamo bene, la mamma ci vizia, la mamma ci coccola e neanche la mamma vuole che andiamo via in fondo, a lei piace avere qualcuno di cui prendersi cura, qualcuno da avere in casa. E in questo libro c'è proprio un pezzo in cui si può vedere questo e mi ha divertito perché è la rappresentazione perfetta dell'Italia. Lui a un certo punto vuole andare a vivere da solo, decide di andare a vivere da solo e lo dice alla mamma e queste sono le reazioni della mamma. Mia madre accusò molto il colpo, più di mio padre naturalmente, e aveva due modi, due tattiche per scoraggiarmi. La prima era la tattica del terrore, cioè parlare solo delle cose sconvenienti. Guarda che costa vivere da solo, non potrai fare la vita che fai adesso, uscire tutte le sere, comprarti vestiti, poi non è che trovi tutto pronto, devi cucinare, lavare. E chi ti lava i vestiti? Chi stira? Lascia stare, i soldi dell'affitto mettili via, che ad andare a vivere da solo sei sempre in tempo. Quindi questa è la prima reazione, il terrore, far vedere tutte le cose negative del perché non devi andare a vivere da solo. L'altro modo invece era quello in cui metteva da parte l'orgoglio da animale ferito e mi diceva: perché vuoi andare a vivere da solo? Cosa c'è che non va qui? Sbagliamo forse qualcosa? Non lo so, dimmelo tu, fai quello che vuoi, vai e torni come ti pare e piace, nessuno ti dice mai niente. Cosa ti è venuto in mente adesso? Tutto questo lo diceva con gli occhi lucidi da supplica e io mi sentivo una merda, non semplicemente cattivo, ma crudele e insensibile. Questa è proprio la rappresentazione delle mamme italiane, o reagiscono facendoti vedere tutte le cose terribili di questa decisione, o reagiscono in modo ferito, ah, vai via, è colpa mia, vuoi andare via da me, lasciarmi. Ed è molto divertente perché sì, siamo così. La mamma ci ama e non possiamo lasciarla, stiamo troppo bene qua a casa. Ok, quindi questi erano i miei 5 libri di gennaio e febbraio, quindi di questi primi 2 mesi del 2021. Se avete voglia e riuscite, provate a leggere questi libri, è sempre interessante. Quelli stranieri per allenare la vostra lettura in italiano, sì, dimmi. Quelli italiani sono un po' più complicati, se riuscite a leggerli in italiano molto bene, se no è comunque interessante per la cultura, non so, leggerli in traduzione. Wow, dimmi! Spero che questo video vi sia piaciuto, che magari vi sarà utile per decidere le vostre prossime letture. Vi ringrazio per aver guardato questo video e vi rivedrò la prossima volta. Ciao! Ciao! Buongiorno! Ci siamo svegliate?